Va ora in onda il Bamba della settimana di Vittorio Feltri. Buongiorno a tutti, bentornati al Bamba della settimana, l'antipremio per eccellenza che assegna per Radio Libertà il direttore Vittorio Feltri, che dovrebbe già essere in collegamento. Ci sei, direttore? Sì, ci sono e porgo un saluto a tutti gli ascoltatori. Bentornato su Radio Libertà. Grazie. Allora oggi un Bamba... settimana ci divertiamo. Infatti, sì. Prego, illustraci il fortunato. Allora, noi abbiamo scelto questa settimana veramente il miglior Bamba che esiste in circolazione. Mi riferisco a un ex calciatore della Roma che era anche abbastanza bravo e si chiama Tommasi, il quale quando ha smesso di giocare si è buttato in politica ed è riuscito a diventare addirittura sindaco di Verona, che è una città importante. Ebbene, sapete che cosa ha combinato questo ex giovanotto? Siccome sappiamo cosa è successo a Verona, no? Un poliziotto per difendersi ha dovuto sparare e ha stecchito un extracomunitario, una cosa abbastanza normale, direi. Mi sembra giusto che le forze dell'ordine difendano l'ordine, e se uno va in giro con il coltello e minaccia di morte un poliziotto, un carabiniere, è normale che questi reagisca e quindi si difenda. Ed è successo proprio un fatto analogo. Ma diciamo che tutte le persone di buon senso hanno esattamente capito che l'uccisione dell'extracomunitario era indispensabile perché maneggiava un coltellaccio terribile con il quale avrebbe anche potuto squartare, diciamo così, il poliziotto. Ebbene, il sindaco Tommasi, siccome il fatto è avvenuto nella sua città, ha commentato, e nel commentare in sostanza è stato dalla parte del delinquente, dicendo che era solo bisognoso d'aiuto. Lui in fondo chiedeva soccorso con un coltello, non riesco a capire come sia possibile. Sì. E comunque insomma qui siamo di fronte a un delirio, ma che è un delirio che proviene da tutta la cultura, diciamo così, di sinistra, che non è una cultura nata oggi o ieri. Ricordiamoci del 68, quando le brigate rosse ne ammazzavano 2 o 3 al giorno, c'era chi li giustificava. Anzi, ogni giorno poi si facevano dei cortei, a Milano in particolare, in appoggio della sinistra più estrema e più violenta. È uno strascico di quella cultura, evidentemente c'è ancora, perché sei un sindaco di una grande città. Questa perla, scusami, questa perla che riferisci tu è di un suo assessore in particolare, ma noi lo diamo al sindaco in rappresentanza della giunta, chiaramente. Sì, anche perché il sindaco non ha detto una parola. Assolutamente. Sia detta da uno della sua giunta, peraltro. Assolutamente. No? E quindi siamo di fronte a una cosa quasi paradossale e non può non essere, diciamo, premiata con un Bamba, perché solamente un Bamba, di quelli veramente ferrei, poteva fare un discorso del genere, che uno va a chiedere soccorso col coltello in mano e affronta un poliziotto, lo minaccia di morte, e il poliziotto cosa doveva fare? Offrirgli una sigaretta, un caffè, non so. Ma siamo di fronte a una cosa paradossale, e quindi meno il sindaco poteva, se non aveva voglia di difendere il poliziotto, poteva stare zitto, perché il silenzio è sempre la cosa migliore. Ma devo dire che non soltanto il sindaco di Verona ha fatto questo ragionamento, c'è tutta una corrente di sinistra che ce l'ha con i poliziotti, perché difendono l'ordine pubblico. Noi non ce l'abbiamo con i poliziotti, perché a me i poliziotti non è che mi sparano, perché io mi comporto normalmente, no? Ma se andassi in giro con un coltellaccio e minacciassi un vigile urbano, è chiaro che questi si difenda in modo appropriato. Siccome i poliziotti non vanno in giro con i coltelli, ma giustamente con le pistole, ha usato la pistola e ha stecchito questo signore. Fra l'altro
Salvini ha diciamo, commentato in modo adeguato la faccenda, ha detto che questo delinquente che è stato freddato non sarà rimpianto da nessuno, ed è la verità, perché se adesso dobbiamo metterci a piangere anche sui delinquenti e a dileggiare i rappresentanti delle forze dell'ordine, vuol dire che siamo impazziti tutti quanti. Sì, diciamo che è stato linciato mediaticamente Salvini, ma ha detto una cosa quasi ovvia, cioè sarebbe inquietante che qualcuno rimpiangesse il delinquente sostanzialmente. Ma certo, infatti questo è il ragionamento. Salvini ha fatto un commento appropriato e tutti addosso a Salvini, insomma, e a difesa del delinquente. Insomma, certo, quando una vita umana si spegne, dispiace sempre, ma tra il dispiacere e farlo diventare un eroe, veramente ce ne corre. Non c'è dubbio. Senti, io ti citerei 2 virgolettati migliori, diciamo, dei 2 assessori di Tommasi per cui lui riceve il Bamba in rappresentanza della giunta. Uno è quello a cui a cui facevi riferimento tu, Sì. tale Jacopo Buffolo, assessore alle politiche giovanili. "Ha un bisogno d'aiuto, si è risposto a colpi di pistola". L'altro è forse ancora più agghiacciante, perché la collega alla sicurezza, pseudosicurezza diciamo, Stefania Zivelonghi, ha detto che per natura e configurazione la zona della stazione rimane un luogo con un rischio fisiologico. Cioè è fisiologico se, come dire, qualcuno ti aggredisce con un coltello nei pressi di una stazione. Cosa ne Vedi. pensi? Io pensavo che le stazioni servissero per far partire i treni e per farli arrivare e basta, non ha nessun'altra funzione, e quindi mi sembra che il discorso di questa signora debba interessare gli psichiatri più che noi giornalisti. Sì, effettivamente non abbiamo neanche il vocabolario per affrontare questo caso, diciamo. E infatti è così, purtroppo dobbiamo constatare che è uno strascico della cultura di sinistra che è cominciata in modo molto acuto proprio negli anni 60, sul finire degli anni 60. I famosi sessantottini hanno provocato dei disastri senza pari. A questo proposito mi viene in mente, visto la cronaca di questa settimana, l'ho anche ho avuto occasione di dirlo a Radio Libertà, mi sembra siano passati invano i decenni da quella famosa poesia di Pierpaolo Pasolini in difesa dei poliziotti, Vero. che non è un mio modello culturale, ma era uno, insomma, una testa pensante, perché metto insieme Verona, metto insieme quel surreale report, non so se hai visto, del Consiglio d'Europa secondo cui i nostri poliziotti sono razzisti, e la Sì, certo. come dire, la nulla solidarietà avuta da un certo mainstream progressista. Cioè, ancora oggi il poliziotto, l'agente delle forze dell'ordine è un uomo solo e tendenzialmente sbertucciato, no, dalle anime belle. Sì, addirittura a livello alto ufficiale, perché quando si dice in Europa che i nostri poliziotti sono razzisti, significa che questa gente qui non ha mai visitato l'Italia, non sa neanche quello che succede da noi e parla a vanvera, perché i poliziotti di tutto il mondo agiscono come i nostri. Guardate, negli Stati Uniti addirittura ti sparano se metti il dito nel naso e poi ti vengono a prendersela con noi che invece abbiamo dei poliziotti che sono molto garbati, anche quando ci sono le sommosse, ci sono i cortei che si trasformano in gruppi d'assalto, difficilmente sparano, anzi quasi mai, e sono più il maggior numero dei feriti si registra tra i poliziotti e mai tra i manifestanti, che dimostra che i nostri poliziotti sono fin troppo tolleranti. Hanno le regole di ingaggio anche più strette d'Occidente, cioè negli Stati Uniti avrebbero dato una medaglia, probabilmente lo avrebbero fatto sergente dopo 5 minuti. Sicuro. Purtroppo è così e dobbiamo rassegnarci, anche se la cosa suscita grande amarezza. Sì, a proposito di amarezza, volevo chiederti, tu trovi normale, giusto, logico che il poliziotto in questione sia comunque sotto indagine per un possibile eccesso di legittima difesa? Ma l'eccesso da che? Uno quando c'ha il coltello in mano, dov'è l'eccesso di legittima difesa? Mi sembrano dei discorsi quasi folli, non esistono. Questo è un poliziotto che si è difeso da un coglione che andava in giro col coltello, basta, fine.
non c'è nient'altro da aggiungere, non c'è da fare inchieste, non c'è da sottoporre a indagini questo povero poliziotto che ha agito facendo il proprio dovere e per sovrammercato viene perseguito. Sì, no, è diciamo il danno e la beffa, anche perché io mi metto nei panni un uomo dello Stato che non ha un compenso proprio extra large, no, che fa il Sì, suo appunto. dovere e in più va incontro potenzialmente a problemi anche giudiziari pesanti, cioè poi con se stesso si farà anche delle domande, immagino. Certo, poi immagino anche che dovrà pagarsi perché succede sempre così anche l'avvocato difensore e sappiamo che insomma gli avvocati non lavorano gratis. No, no, tendono a farsi pagare. Comunque possiamo chiudere, diciamo, questo Bamba con una certezza: Damiano Tommasi era meglio come calciatore. Non c'è il minimo dubbio, anzi torni a giocare magari all'oratorio. Assolutamente. Direttore, ti ringraziamo molto. È stato un piacere. Un saluto a tutti i tuoi ascoltatori. A Ciao. settimana prossima. Sì. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Avete ascoltato il Bamba della settimana di Vittorio Feltri.